D'estate la pioggia fa bene ai gran turchi e i maiali vanno di meno e quando va bene in campagna va bene per tutti ma nella stagione cattiva la pioggia è una maledizione e coprirsi nella capanna di sterpi è come stare all'aperto l'acqua scorre sul viso sulle spalle e si ora così tutti i giorni vai sulla strada sperando di fare giornata la pioggia ti leva il pane e quando si lavora la pala si inzacchera sulla fanga la carretta s'affonda e devi spingere con tutta la coscia con le corce e gli stinchi bagnati e nelle case i figli cercano il pane i pezzi di pane duro di quando c'era il sole